5, 4, 3, 2, 1, vai! Ritardo a destra a 2, per sinistra a 5 palda, in piedi a destra, fai scaldare la macchina, 50, sinistra a 3, in destra a 4, tieni, per sinistra a 2, destra a 5, attenzione, stacca a sinistra a 2 più, per piega a destra, cento a vista, cancello, canne, stacca a destra a 2, destra a 2, 20, sinistra a 2, per ritardo a poco, destra a 2, 150, pianta, sinistra a 2, taglia, per sinistra a 2, tieni, in destra a 2, no, 100, cartello, destra a 2 più, ha scelto la mano, per sinistra a 2, 50, piega a destra, 100, destra a 5, attenzione, attenzione, stacca a destra a 2, destra a 5, attenzione, attenzione, stacca a destra a 2, 80, sinistra a 5, attenzione, acqua, sinistra a 5, attenzione, acqua, per sinistra a 5, attenzione, stacca a destra a 2, spiora, per sinistra a 2, sporco, 80, destra e sinistra a 2, ritardo a destra e sinistra a 2, 100, dopo dosso, sinistra a 4, più da 3, spiora, 50, destra a 5, attenzione, attenzione, stacca a sinistra a 2, nascosta, sinistra a 2, nascosta, qua, 80, per destra, attenzione, acqua, per destra a 3, più taglia poco, attenzione, acqua, per destra a 3, più taglia poco, 150, piante, sinistra a 5, più, torta a 4, taglia occhio, banco, 100, canne, piega a destra, 150, sinistra a 5, diventa a 3, taglia tutto, sinistra a 5, diventa a 3, taglia tutto, vai, buttali, vai, bravo, 50, alla casa, invito a sinistro, in destra a 2, no, per destra a 2, 150, pietra rossa, destra a 2, più spiora, destra a 2, più spiora, per sinistra a 2, più, invito a destra, sinistra a 5, taglia, sacchio sporca, 300, figo, pietra, stacca a destra a 2, taglia, figo, pietra, stacca a destra a 2, taglia, per sinistra a 2, taglia, in destra a 2, butta dentro, vai, in destra a 2, 50, canne, sinistra a 2, no, sinistra a 2, no, 100, albero, attenzione, invito a sinistro, invito a sinistro, per destra a 2, lunga, stringe, 100, piega a destra, 100, c'è spulli, sinistra a 2, no, sinistra a 2, no, sinistra a 2, no, e ritardo a sinistra a 5, 60, piega a destra, 100, pianta a sinistra a 5, piega a destra, 100, pianta a sinistra a 5, e stacca a destra a 2, più schiora, stacca a destra a 2, più schiora, 100, colonna rossa, destra a 2, in sinistra a 2, destra a 2, in sinistra a 2, per piega a destra, 150, attenzione, casa a destra a 2, attenzione, casa a destra a 2, per sinistra e destra 5 schiora 50 a sinistra 2 occhio 50 a sinistra 2 vai vai 150 sinistra 5 attenzione stacca a destra 2 schiora stacca a destra 2 schiora 30 al verde destra 5 lunga occhio più di 4 destra 5 lunga occhio più di 4 per piega a sinistra 200 piega a sinistra attenzione stacca a sinistra 2 provinciale stacca bravo 400 bravo qui io destra 2 più apre fine bravo 400 cartello sinistra 3 attenzione stringe cartello sinistra 3 attenzione stringe sinistra 3 attenzione stringe 20 piega a destra in piega a sinistra 100 piega a sinistra 2 attenzione molto scorta attenzione molto scorta attenzione pinni sconnesso sporchissima 300 è sporchissima al verde stacca a sinistra 2 falla pulire hai visto? falla pulire per ritardo a destra 2 più 200 a vista al verde al filo sinistra 2 sporta sinistra 2 sporta al pino sinistra 2 sporta occhio allo staccate che è umido 50 50 in vino sinistro per destra 3 sfiora destra 3 sfiora in sinistra 3 lunga apre 100 sinistra 2 più sinistra 2 più 50 destra 2 taglia poco 20 piega a destra bravo per destra e sinistra 5 taglia per destra e sinistra 5 taglia piano destra 2 taglia per sinistra 3 in destra 4 attenzione occhi interno per inquieto sinistro in destra 5 lunga 80 destra 5 lunga 80 piega a sinistra la seconda piega a sinistra ancora in piega a sinistra poi piega a sinistra per piega a destra parola in torno destra 3 tieni in sinistra 2 scivola sinistra 2 scivola per sinistra 5 piedi in destra 3 taglia apre destra 3 taglia apre per piega a destra 80 alberi in vito sinistro per tasto 3 chiude in vito sinistro il tasto 3 chiude in sinistra 2 più 50 stop oh madonna oh ma tu sei un pazzo hai visto che è successo là? si era uno sporca di eso